il rumore del silenzio il silenzio fa rumore ti sussurra e non ti ascolta lui sa sempre ciò che dice e lo ripete un'altra volta non si stanca di sentire il tuo spirito viaggiare quando ti perdi per la strada sempre un asso da giocare tu non sai sempre fidarti del sussurro birichino certe volte nell'incertezza schiacci pure un pisolino il suo vizio non si placa ti sussurra anche nel sonno sembra un vecchio col bastone che ha rubato a tuo nonno se gli parli si zittisce ma subito dopo ricolpisce il tuo lato più profondo che è intrecciato ma giocondo la sua forza è misteriosa ma la tua mente è curiosa lo ascolti sempre ovunque cercando di capire il suo rumore sempre più ti incuriosisce certe volte alla soluzione ma se la scopri poi svanisce il silenzio resta occulto è troppo grande da vedere i miei occhi non potranno penetrare quel mantello ma i miei sensi tutti uniti formeranno un bel coltello per tagliare quel mantello e scoprire il volto del silenzio ora sono concentrato sento il sussurro sempre più forte mi appresto a colpirlo ma svanisce in ogni sorte mi disperde nello spazio e si mescola col tempo la magia è finita e la ragione ha preso il sopravvento grazie a tutti